Appare uguale agli dei, quattia vicino da così auroso sono ascuta, mentre tu parli e ridi con docizia. Zalupetto, subito, mi s'agita lo cuore, appena solo che ti guardo, e la voce si ritira nella lingua che si fa muta. Un fuoco smeoso mi corre su tappetti, e hai oscuro un talocchi, e lo ribombo dello sangue nella ricchi, e tutta in sudori e tremula come erba battuta, scoloro, e morti non mi pare lontana a mia rapida di mente. Volessi essere veramente morta. E già mi disse, lassandomi e chiancendo forte, quanto n'è dato di soffrere, o saffo, contro l'omevolire da io lassare. Allontanati aurosa risponnii, ma di mia salva lo ricordo, sai quanto t'amai. Casomai te lo scordassi e te lo scordi, io voglio ricordare le celesti patimenti che passammo, le corone di rosi, di violi, di salvia, che a mia vicino intrecciavi sopra lume ventre, e le ghirlande attorno allo delicato coggio e lo profumo reale forte di ciori, che la mano allisciava sopra la lucente pelle, quando già dal pastoso letto le carosette si saziavano allo passo della tua bellezza. Non vi furono mai canti e danze, né sono di primavera antali sacri boschi, unne no altre non ci fossimo. Sposo beato, si fecero le nozze di lieto sonne, e la tua carosa che ami. O sposa, tu sei tutta docizia, l'occhi tu sono aurosi, la faccia beggia è tutta amore. O sposo, felice sposo, no altri femmineggi cantamo stanotte, lo tuo amore e la tua sposa profumata di viola cantamo stanotte.